cominciano raccontando, parlando di una persona che è una delle persone che io ammiro di più, un signore che ha più di 80 anni, si chiama Edesio, è il nonno di Sara, ecco quella foto. Nonno Edesio e nonna Edna. Nonno Edesio nacque da una famiglia molto povera, presi dall'epoca. Fu il 7° figlio nascere, ma il problema fu che i figli precedenti morirono tutti quando erano ancora piccoli. Il tasso di mortalità infantile era molto alto in quella zona là. Fu per questo che il padre di nonno Edesio, padre suo, decise di studiare medicina per scoprire perché i figli morivano. E lui è stato il primo a sopravvivere. Settimo, no? I primi 6 sono morti, morirono, e poi il 7 è sopravvissuto. E il padre suo diventò una sorta di medico locale, perché anche se aveva studiato medicina da solo, aiutava molti con le loro malattie. E questo qui, nonno Edesio, diventò un insegnante di matematica e si diceva che era bravissimo, era l'insegnante preferito degli studenti. Lui usava libri come l'Abracadabra della matematica per insegnare la matematica in modo divertente. E i bambini, i ragazzi imparavano tanto da lui. E diventò anche un imprenditore. Le circostanze della sua nascita lo segnarono molto, e queste due cose, la povertà e l'istruzione, diventarono le cause per cui lottò tutta la sua vita. E così costruì scuole, costruisce ancora scuole nelle zone più povere della città dove ora abita, per aiutare quei bambini con una buona educazione, aiutarli a entrare in buone università e così distruggere il ciclo della povertà. Ha già costruito penso 4 scuole che educano oggi migliaia di bambini, sono diventate addirittura le migliori scuole di quella città. Tutti vogliono andare a queste scuole, le scuole del professore, conosciute così, il professore. E so che ancora oggi contribuisce tanto, migliaia penso di euro a ministeri, scuole, missionari in Brasile, in tutto il Brasile. È stato bravo, anche se iniziando da una situazione molto povera, a risparmiare, investire, gestire i soldi. E oggi dona non solo il 10% che ci ha chiesto da cristiani del nostro reddito, ma dona penso il 70-80% del suo reddito già ormai in pensione. Una storia favolosa di una persona la cui fede lo porta a servire altri, a diventare un imprenditore, a cambiare la vita di molte persone. Vi racconto questo perché oggi iniziamo una nuova serie di messaggi, una serie sul Vangelo e la cultura, su come la nostra fede in Cristo ci porta a impegnarci nella cultura, a non chiuderci ma dare il nostro contributo, a lottare per la giustizia, per la pace, per la speranza intorno a noi. Parleremo non tanto della Chiesa radunata, del nostro essere insieme, lodare Dio, sentire da Lui, ma più che altro della Chiesa disseminata, sparpagliata, dalle nostre vite nel mondo e dall'impatto che portiamo nel mondo. Come Chiesa siamo un po' come la marea dell'oceano, ci raduniamo e ci sparpagliamo. Raduniamo e ci sparpagliamo. E questo mese parliamo di questo secondo movimento, di quando, arricchiti da una visione alternativa della realtà, offriamo una presenza, un nuovo modo d'essere al mondo. Non usiamo i doni e abilità che abbiamo e diventiamo dei nonni Edesio per il mondo, no? E i testi che esploreremo oggi, questi 2 testi, sono i 2 testi che abbiamo letto, questi primi capitoli della Genesi. Non vedremo tutto che c'è da dire su questi capitoli, ricchissimi, c'è tanto da dire, ma invece ci concentreremo sulla creazione dell'uomo, il primo giorno, il 6° giorno del primo capitolo, e poi ciò che viene chiamato il nostro mandato culturale. E focalizziamo questo. Esploriamo questi 2 brani, la creazione dell'uomo, in Genesi 1 e 2. Però prima di tutto, prima di arrivare il sole, la luna, gli animali, le stelle, l'uomo, prima di tutto troviamo Dio. E troviamo un Dio abbastanza particolare, perché è un Dio unico, un Dio assoluto, senza rivali. Al contrario delle mitologie dell'Antico Oriente, in cui la maggior parte delle volte c'erano dei diversi che lottavano tra di loro, uno vinceva e creava il mondo in qualche modo. È un Dio unico, che da solo, dalla propria volontà, crea, comincia a creare, ha questa attitudine a creare cose, e creare cose favolose, dettagliate, bellissime, dalla cellula iniziale del neonato che poi diventa un corpo molto complesso, alle galassie enormi, apparentemente, finché abbiamo scoperto oggi, senza vita intelligente, però create per puro piacere di Dio, queste montagne di gas,
che esplodono e mettono luce per piacere di nessun altro, oltre Dio. Troviamo un Dio che trova piacere nel creare. Un creatore lo chiamiamo, no? Un creatore, un artista, un ingegnere, un zoologo, un botanico, un antropologo. Un Dio che vuole vedere nuove persone, nuovi esseri che appaiono davanti a Lui. Un Dio caratterizzato da potenza, da creatività e da piacere nel creare. Dietro la formazione del mondo c'è un'intelligenza attiva, creativa in azione, un'intelligenza così particolare che vuole creare altre intelligenze, altri esseri capaci di creare e coltivare e apprezzare le cose che ha, come Lui. In 5 giorni, nel primo capitolo, Dio crea l'universo, le pianete, le terre, l'oceano, gli animali, i pesci, uccelli, e dice che tutto ciò è buono. E però poi arriva questo stesso giorno che abbiamo letto, la cui descrizione è tanto lunga quanto quasi i 5 giorni precedenti messi insieme, quasi così lungo. E dopo cui Dio dice, è molto buono, è molto buono. In questo giorno Dio crea qualcosa di diverso. Lui crea esseri a sua immagine. Altri esseri erano molto buoni, pesci, tutto quanto. Ma adesso crea esseri a sua immagine, che sono relazionali come Lui. Li crea già dall'inizio, uomo e donna, persone intrinsecamente relazionali e che riflettono la caratteristica più esplicita di Dio in questo capitolo, la sua creatività. Persone che riflettono questo carattere creativo del creatore. Persone, per esempio, che trovano un uomo e dicono, ma che bello questo uomo. Ma che poi dicono, e cosa possiamo fare con questo uomo? Facciamoci una frittata, dai, facciamoci qualcosa di nuovo. Persone che riflettono il carattere creativo di Dio, che vedono un uovo, ma poi pensano, ma il mondo dovrebbe essere anche delle frittate. C'è spazio per qualcosa di più. Persone che creano una cultura che colpisce, che realizza i potenziali di una natura. L'uovo è buono, ma la frittata è molto buona. E appena crea uomo e donna, Dio gli dà un compito. Questo è anche molto particolare, gli dà un compito. Leggiamo qui il versetto. Dio li benedisse, benedice questo. E disse loro, siate fecondi e moltiplicatevi, riempite la terra, rendetevela soggetti, dominate sui pesci del mare, sugli uccelli del cielo e sopra ogni animale che si muove sulla terra. Cioè Dio gli dà responsabilità per il creato, responsabilità, nella sua anche totalità. I vari elementi del creato sono fatti uno per l'altro. Per esempio la terra è per le piante, i cui semi cadono sulla terra e poi generano nuove piante, nuove generazioni. È una rete di vita, dove niente sopravvive isolatamente. E ci sono questi esseri umani che vivono indipendenza da questa creazione e ricevono l'incarico di essere responsabili per essa. Prendetevi cura degli animali, cucinate un bel salmone, coltivate semi e piante, addomesticate il cavallo e diventate dei bei cowboy. Abbiamo tante responsabilità. Adesso è arrivato qualcuno con la motocicletta e mi fa pensare al cavallo. Dio li crea a sua immagine e gli dà un compito. Nel racconto biblico allora siamo esseri pieni di proposito, di significato, di responsabilità. Essere umani è essere creativi, è lavorare, è concepire nuove cose, è prendere cure e costruire civilizzazioni. Abbiamo questa immaginazione così fertile e questa brama di contribuire a qualcosa, perché siamo stati creati da questo Dio. Da un Dio la cui creatività e interesse anche di piccoli dettagli è enorme, è favoloso. Un libro che ho letto recentemente mi ha ispirato a fare questa serie questo mese. Afferma questo, leggiamo una citazione di questo libro. La cultura è, prima di tutto, il nome del nostro sforzo umano, irrequieto, inarrestabile, di prendere il mondo come ci è dato e farne qualcos'altro. La creatività umana, allora, rispecchia la creatività di Dio. Quando emerge da una comunità viva e amorosa di persone, cioè c'è l'uomo, la donna, una comunità, e quando partecipa nella liberazione del potenziale di quello che è venuto prima, dell'uomo per esempio, crea la possibilità per quello che verrà dopo, magari altri tipi di frittate, inventiamo altre cose. In altre parole, siamo esseri intrinsecamente culturali, siamo coltivatori,
L'uovo non basta, dobbiamo avere proprietà. Le caverne non bastano, dobbiamo costruire case e così via. E questa è la nostra natura culturale, è ancora più chiara nel secondo capitolo della Genesi, ancora più chiara. Vediamo un po' questo secondo capitolo. Dio crea l'uomo e lo inserisce in un giardino, uno spazio coltivato, ordinato, senza il quale magari saremmo sopraffatti nel selvaggio, forse nel deserto, da qualche altra parte. E Dio qui fa due cose straordinarie in questo secondo capitolo. Lui ridà un compito ad Adamo e gli dà spazio per compiere questo compito. Dà un compito e poi gli dà spazio. Il compito è questo: Dio il Signore prese dunque l'uomo e lo pose nel giardino perché lo lavorasse e lo custodisse. Dio dice all'uomo di lavorare, di coltivare il giardino, e questo è un fatto di grandi conseguenze. Perché io penso che di solito pensiamo al lavoro come magari un risultato della caduta, del peccato, no? Dio infatti dice nel terzo capitolo, poi dopo il peccato, mangerai il pane con il sudore del tuo volto. Quindi il peccato ha infatti macchiato il lavoro, come ha macchiato tutti gli altri aspetti della vita. Però, prima di tutto, già al capitolo 2, Dio dà compito all'uomo prima che ci fosse il peccato. Vari compiti. E questo è molto significativo. Perché vuol dire che lavorare è qualcosa intrinsecamente umano. Lavoreremo nel paradiso, per esempio, non saremo in pensione, creeremo tante cose. Il voler non lavorare, magari essere sostenuti da altri o dalla cassa integrazione, dallo Stato, anche se in molti casi necessari, come in casi fisici come i nostri, ma il voler vivere sempre così, la pigrizia, e non essere pienamente umano, come voler non relazionarsi e non essere pienamente umano, siccome siamo esseri relazionali. Siamo esseri relazionali e siamo esseri creativi, coltivatori. Non solo dobbiamo lavorare, ma vogliamo lavorare. Vogliamo essere utili, usare la nostra intelligenza, dare il nostro contributo. Lavoreremo nel paradiso, faremo tante cose anche lì. La Genesi dà valore immenso al nostro lavoro. E c'è questa anche seconda caratteristica, seconda azione di Dio. Lui dà un compito ad Adamo e poi gli concede spazio ad Adamo e Eva per permettergli di dare i loro contributi culturali. Guarda che interessante, perché Dio chiede anche ad Adamo di dare nome agli animali, una cosa che potrebbe fare benissimo Dio stesso, giraffe, elefante, eccetera. Ma Dio lascia che Adamo lo faccia e poi si ritira, dà spazio, lascia fare qualcosa che potrebbe addirittura fare meglio di noi, però ci lascia fare i nostri semplici disegni, i nostri Lego, i nostri palazzi, le nostre città. Dio concede spazio affinché l'umanità cominci ad assumere il suo ruolo creativo e avere la sua presenza culturale, cominci a creare, a fare cose. Quindi Dio gli dà la capacità creativa, Dio gli dà un ambiente fruttuoso e protetto, Dio gli riempie di stimoli, gli lascia spazio. È un Dio, secondo me, molto speciale, che ci dà molta dignità. Siamo chiamati a essere co-creatori con Dio, per fiorire di tutto il posto, dare una dignità, un proposito immenso. È una visione di mondo stimolante che ha portato questa civiltà, all'inizio questi ebrei, poi i cristiani, eccetera, a concepire e a fare tante cose. Ci dà dignità e proposito e che afferma la bontà della cultura e della civilizzazione umana. A ogni giorno, ogni volta che Dio creava la luce, i mari, gli animali, il testo dice che Dio vide che questo era buono, ogni giorno, no? Ogni prima che ci fosse gli esseri umani. Cioè, questo vuol dire che il corpo, la materia, l'aspetto fisico nostro, è buono, e come conseguenza, non solo le nostre attività spirituali o intellettuali che abbiamo, magari fare qualcosa di intellettuale, non solo questo è buono, ma anche cose molto concrete, come fare la nostra attività, o fare il giardiniere, progettare un iPhone, o ricercare la cura per malattie fisiche, o fabbricare una macchina buona da basso costo, o aprire un negozio, o costruire un divano davvero confortevole. Tutto questo è buono, è degno, è cristiano. È esercitare la capacità creativa di coltivazione che Dio ci ha dato. Il prossimo capitolo della Genesi, il capitolo 3, narra poi che siamo caduti, che ci siamo ribellati contro Dio, che la nostra cultura e il nostro lavoro sono stati distorti come conseguenza.
Adamo e Eva persero il loro ruolo, persero di vista il loro ruolo di coltivatori, conoscono bene gli usi di ogni albero del giardino e diventano invece critici e giudici di Dio. E da allora in poi la nostra cultura è stata macchiata dal peccato. Sarà in verità l'ambito dove l'umanità esprime la sua ribellione contro Dio, contro un lato. E così la violenza, l'oppressione, la bruttezza si sono inserite nella cultura umana. E ci vuole oggi molto discernimento per navigarne oggi. Quindi non dobbiamo neanche essere ingenui nei suoi confronti, dobbiamo avere gli occhi aperti. Ma però è curioso che il primo atto di Adamo e Eva, dopo il peccato, se vi ricordate, è un atto culturale. Il vestirsi, si veste. Si fecero cinture di foglie di fico, narra il testo. Un atto culturale e che anche Dio, nella sua misericordia, viene in aiuto. Dio invece di queste foglie di fico, lui gli fece delle tuniche di pelle e li vestì. Il testo narra questo. Dio vede che le foglie di fico non erano sufficienti, non li proteggeranno dall'inverno. E così Dio realizza il primo sacrificio della storia. Prende qualche animale, prende la pelle dell'animale e crea un nuovo vestiario per questa coppia. È un gesto di molta affetto, di molta dolcezza. Anche dopo il peccato, anche in mezzo alla nostra cultura distorta, Dio ci soccorre. Dio ci indirizza a un'alternativa culturale migliore, più efficiente, più fashion magari, delle foglie di fico e pelle degli animali. E questo ci porta magari a noi oggi, che sentiamo questo mandato culturale di creare, di coltivare, di lavorare, di conservare, ma ci troviamo in mezzo a una cultura che spesso promuove altre cose, per esempio il cinismo invece della speranza, o la pigrizia invece della responsabilità, o l'abilità invece della generosità, o l'indifferenza invece della fede. Come ci approcciamo alla cultura oggi? Come cristiani, navighiamo in queste dinamiche e proponiamo qualcosa di diverso? In questo libro qui, l'autore che ho citato prima, questo Andy Crouch, ha scritto questo libro chiamato Culture Making, fare cultura. E lui propone una tipologia, alcuni concetti molto interessanti che secondo me ci aiutano a comprendere meglio le nostre chiamate culturali come cristiani oggi. Spiego. Lui usa un linguaggio, prima di arrivare qui, ha un linguaggio di gesti e posture. Gesti e posture. Un gesto è un'azione nostra appropriata a una certa situazione. Per esempio tenere una penna in mano per scrivere, un gesto. Abbiamo tanti gesti nella vita, ma ci sono volte quando un gesto diventa così ripetuto e così importante per la nostra identità che diventa parte della nostra postura, della nostra posizione naturale, non riflettuta, la posizione che il corpo assume quando non ci pensiamo. Faccio un esempio. Per esempio un lottatore di jiu-jitsu. Se vedi uno sempre a camminare, sempre con le gambe mezzo piegate, quasi sempre pronto a lottare e fare qualcosa. O la modella, che sta sempre camminando sulla passerella. O un adolescente che gioca a videogame, sembra avere i pollici sempre irrequieti e le spalle incurvate verso una TV invisibile. Così, postura così. Gesti che cominciano a determinare la nostra postura. L'autore usa questo esempio per poi fare un parallelo. Anche tra i cristiani abbiamo diversi gesti nei confronti della cultura, diverse azioni, gesti appropriati a situazioni diverse. Ma spesso un gesto è così ripetuto che diventa il nostro riflesso inconscio, la nostra postura dominante, il nostro atteggiamento verso ogni situazione, magari la nostra unica risposta. E lui parla di 5 gesti che possono diventare anche posture dominanti. Vediamo uno alla volta, però sono già, leggiamo qua, tutti e 5 così, abbiamo questo in mente. Condannare la cultura, criticare la cultura, copiare la cultura, consumare la cultura e creare cultura. Vediamo uno alla volta. Primo, condannare la cultura. Ci sono gruppi cristiani il cui atteggiamento dominante è condannare la cultura, è puntare il dito, tenersi lontani, rimanere tra noi a parlare di come le cose vanno male. Molte volte si fa così. Certo, ci sono elementi della cultura che per carità vanno condannati. Per esempio,
la tratta sessuale di donne e bambini o la pornografia. Qui non c'è niente da apprezzare, niente da riscattare o redire. Non possiamo proporre una tratta cristiana, una pornografia cristiana. L'unica reazione possibile cristiana è condannare queste cose, lavorare per la loro abolizione. Come i cristiani sono stati i primi a abolire la schiavitù nel secolo XVIII. Però, quindi è un gesto, affrontando alcune situazioni. Però per molti, condannare la cultura diventa non solo un gesto in risposta a cose del genere, però diventa anche la loro risposta predominante. Magari l'unica risposta che ha. Quando questa diventa la nostra postura dominante, ci sono molti problemi. La prima cosa è che non avrà nessun effetto sulla cultura, soprattutto se rimaniamo a parlare tra noi, concordando di quanto le cose vanno male. Poi c'è anche un problema pratico. Le persone abbandoneranno un prodotto o una prospettiva culturale solo se viene offerta un'alternativa, una qualcosa di diverso. Se niente è proposto, rimane quello che c'era prima. Per esempio, se questi sono i film che Hollywood ci manda, preferirei magari altri film. Però se sono questi film, allora questi sono i film che siamo costretti a guardare. Quindi non cambia. È un atteggiamento che ha anche effetti negativi su di noi, che rimaniamo chiusi alla bontà e bellezza, per esempio, in molti aspetti della cultura, che magari neanche ci aspettiamo, magari c'è qualcosa di molto valoroso. E anche incide sul nostro rapporto con gli altri. Perché gli altri anche pensano, ma poi si stiamo a condannare senza proporre niente, è facile criticare, pensa la gente. Alla fine rimaniamo chiusi a parlare tra di noi e niente cambia. Ok? Questa è la prima postura dominante, condannare la cultura. Il secondo atteggiamento è criticare la cultura, analizzare, criticare, studiare la visione del mondo dietro un prodotto o un elemento culturale del momento. Cosa comunica? La nozione è certamente più sottile e sofisticata della prima, non solo condanna. Velocemente però cerca di ascoltare con attenzione, discernere quello che è buono da quello che non lo è. E infatti dobbiamo essere critici di tutto quello che consumiamo, libri, film, dipinti, musica. È un ottimo gesto, dobbiamo sempre coltivarlo, in verità. Però, quando diventa il nostro atteggiamento dominante, criticare la cultura sempre è una cosa passiva. Aspettiamo che il prossimo prodotto culturale arrivi, così possiamo criticare. E c'è anche il problema che criticare qualcosa neanche la cambia. Le critiche, i critici, possono certamente influire sui parametri culturali accettati. Per esempio, cosa è ritenuto buono o bello o di cattivo gusto, e avere un impatto così sui futuri prodotti culturali offerti. Ma questa analisi, avrà scopo solo se il critico stesso ha creato qualcosa, giusto? Se Steven Spielberg, per esempio, critica un film, tutti lo ascolteranno, mentre la mia critica è solo un'opinione che nessuno conosce, giusto? Perché lui ha creato già il film, questo esempio. Quindi condannare la cultura, criticare la cultura. Il terzo atteggiamento è copiare la cultura. E come gli altri, è un gesto valido in certe situazioni. Per esempio, vogliamo copiare il linguaggio, parlare la lingua che tutti parlano. O per esempio possiamo usare gli stili musicali per magari fare canzoni diverse. Ma quando il copiare diventa il nostro atteggiamento dominante, saremo uno che saremo sempre indietro. Quindi riusciamo a copiare qualcosa, è passato qualcosa già un po' vecchio. Saremo poco creativi, poca credibilità, quelli che copiano, che imitano. Adotteremo anche aspetti delle cose che copiamo senza magari esserne consapevoli. Prendiamo una buona intenzione, prendiamo qualcosa, però poi riceviamo tutto un impatto, magari cose non buone che neanche ci accorgiamo. E poi c'è il pericolo che magari può essere il pericolo più grande, è trovare successo, essere molto bravo a copiare cose. E così creiamo subculture, gruppi, contesti diversi, che magari ci proteggono, ci separano dalla cultura. Dove magari, nel nostro caso, prendiamo libri cristiani, musica cristiana, ma dove non interagiamo con quello che altri propongono, né altri vedono quello che facciamo noi. Okay? Quindi possiamo copiare delle cose, però quando diventa una cosa dominante, ha questi problemi. Condannare la cultura, criticare la cultura, copiare la cultura. Il quarto atteggiamento è consumare la cultura. E come gli altri, è un atteggiamento adatto a certe circostanze, la nostra frittata.
per esempio, non c'è molto da criticare o da condannare, va? È per essere consumato, per essere mangiato, giusto? Dobbiamo consumare molte cose infatti per vivere, giusto? Ma quando sempre, come lo stesso discorso, quando il consumo diventa la nostra postura dominante, rimaniamo troppo attenti alle nostre preferenze e desideri, cominciamo a diventare molto egocentrici, rimaniamo superficiali, senza riflettere, anche inappagati. È l'alternativa di tutto, la meno riflettuta, perché almeno quando condanniamo nei nomi di altri valori, quando critichiamo per capire, giudicare bene, quando copiamo per farne un buon uso. Ma il consumo puro è un atteggiamento puramente passivo, è lasciare che altri definiscono i parametri. Consumare non cambia niente, anzi rinforza quello che già c'è nel mercato. E così arriviamo all'ultimo atteggiamento dominante: creare cultura. Qui l'autore ha un'osservazione brillante, che è questa: l'unico modo di cambiare la cultura è crearla, è farne di più, un altro migliore, e fare cultura. Solo nuove proposte, nuove alternative possono sostituire quello che già c'è e impattare quello che verrà prodotto nel futuro. È secondo me l'atteggiamento dominante a cui ci chiama la Genesi. Siamo stati creati così: essere coltivatori e creatori, giardinieri e artisti. Si studia quello che già c'è, si apprezza e coltiva i buoni elementi, e poi si propone, si lavora per creare qualcos'altro. È una postura che certamente include gli altri gesti. Certe cose condanniamo, certe cose siamo critici di tutto quello che consumiamo, certe cose copiamo, per esempio. Anche perché alla fine, per esempio, finché scriviamo un buon libro, dobbiamo leggere 1000 libri, no? Finché diventiamo un bravo architetto, dobbiamo studiare tanti progetti. La creazione inizia con la coltivazione, diventare ben informati nella nostra tradizione culturale. Creatività culturale richiede maturità culturale. Ma tutto questo però ha un fine, perché poi vogliamo proporre qualcosa, vogliamo creare, vogliamo esprimere l'identità creativa che Dio ci ha dato. E quando lo facciamo qualcosa di curioso accade, perché quelli che hanno creato e coltivato avranno la legittimità per condannare con autorità, per criticare con sottigliezza, addirittura per copiare senza diventare imitatori, ma estendendo quella cosa in nuove direzioni. Coltivatori e creatori, artisti e giardinieri, lavorare con responsabilità, con discernimento, con creatività, all'immagine del Dio che ha creato tutto. Questa è la nostra chiamata di vita. E agora, per concludere, ci invito a un minuto magari di riflessione, così abbiamo prima di continuare. Magari la tua visione attuale di mondo, magari non ti porta a questa chiamata, questa speranza, magari ti porta invece al cinismo, all'amarezza. Se ti senti così, se magari questa è la tua situazione, ti invito a riflettere sul tuo concetto di Dio, te stesso, dell'umanità, e a considerare questa prospettiva, questa cosmovisione biblica. Okay? Se invece ci stai, ci credi, rifletti magari come te come singolo individuo e a noi come comunità possiamo lavorare per il bene di altri, possiamo estendere la grazia che riceviamo di Cristo. Okay? Prima di continuare prendiamoci un attimo. Ciao.